Il primo ospite, Enrico Zambelli. Ciao Enrico, grazie di essere qua. Grazie. Non c'è niente di preparato, visto che siamo in radio nel mondo in diretta, ci permettiamo di dire quello che vogliamo. Sì, usa questo. Non voglio starvi a dire chi è e cosa fa. Ricordatevelo, perché quando lo sentirete capirete. Comunque, ci siamo conosciuti e le prime cose che sono venute fuori sono state, ti ricordi, ma tu lo conosci Fanigliulo? E lui mi ha risposto, sono 20 anni che nessuno mi nomina Franco Fanigliulo. Sì, non l'ho mai sentito nominare prima da un'altra voce che non fosse la mia. Infatti, che era uno straordinario menestrello, ma... Enrico ha anche delle chicche clamorose, comunque pezzi. Lui è un cantautore, ecco, io per caso, ma non veramente per caso, vi giuro, ho messo insieme 5 persone genovesi che rappresentano un po' uno spaccato della musica off, intendo off come Broadway, dove fino a un certo punto ci sono i teatri ricchi e pieni di spettatori, poi si abbassano un po' le luci e iniziano gli altri teatri con poca gente. Enrico, adesso noi facciamo 2 pezzi. Tanto tu hai un nome d'arte comunque che mi piace un casino. Strano, ti piace. Perché, vabbè, io Enrico Zambelli, il nome, io mi ero divertito a trovare un anagramma e l'anagramma mi era venuto fuori Zinco il bel mare, no, il bel mare Zinco. Il bel mare Zinco, che veramente... E mi piaceva bello. Questa cosa del mare, sì. Insomma... Poi Zinco mi dà questi... E poi Zinco, insomma, il contrasto col mare, ci fanno un sacco, anche gli occhiali ci fanno quello. Sì, il porto e poi mi è un po' rimasta questa cosa. Sì, veramente. Guarda, mi incontrano ancora delle persone adesso, mi dicono: ah, lei ieri sera qui Matteo Bazzaro è stato bravissimo. Io dico: signora, sono 30 anni che non ci sono più. Comunque, quindi ci sono queste cose carine. E quindi le 2 canzoni che tu tra l'altro sì. Hai già fatto ascoltare a molti VIP, fra i quali Piero Pittucci, Gianni Morandi, che non sono gli ultimi arrivati, sono veramente piaciute, e una di queste che facciamo adesso l'hai data in Alto Mare, no? Massimo Alto Mare. Sì, era la seconda che faremo, che è stata premiata al Festival della Canzone Erotica a Firenze, perché gli fanno sempre sta cosa. Non avrei mai pensato di essere premiato a un festival erotico, c'erano arrivato secondo. Artisti della Madonna, Irene Grandi. Sì, no, era una cosa importante, interessante, bella. Splendida canzone. E poi facciamo il Gregge. Sì, il Gregge, che è un brano, anche quello, insomma, autobiografico, insomma, è un po' un mio inno, insomma, alla libertà in generale. E il Gregge è un po' quella maggioranza, purtroppo non silenziosa, che ha anche un sacco di indici, ne ha 5 per mano. Sì. E indica tutto quello che è leggermente diverso da quello che è la sua. Sì, che tra l'altro non è che poi, cioè, tu potresti rappresentare la pagina cantautorale, però secondo me questo aggettivo nei tuoi confronti, ma in generale è riduttivo, perché la musica non va comunque classificata. Vi siete resi conto che ho fatto dei brani di musica pop leggera, potrei farvi Carosello, e vi sembrerebbe una melodia veramente strana, veramente importante. Ok, io vado al piano. E... grazie per avermi fatto entrare dopo questo po' di roba. Enrico. Livellare un po' verso il basso. Siamo alle immagini di Agraia, bellissimo. Grazie di aver iniziato con noi. Grazie a te. E quando parlava ti ascoltava, era solo. Amato, sbagliato.
sbagliato e parlava una lingua che nessuno capiva, che dal mondo si è estinta, nemmeno famiglia, nemmeno scuola, e dicevano tutti, qui ci vuole una cura. Gente che passava vicino, guarda che deficiente è quel piccolo uomo che parla col vento e gesticola pure, è da chiudere dentro e non fare più uscire. Il gregge per strada lo guardava ridendo, quel pazzo furioso che parlava col vento, ma ignorava quei fessi che puntavano un dito, che loro erano impazzi, perché il vento era davvero suo amico. Passava in cucina, notti senza allegria, il rumore del frigo, l'unica compagnia. Vedeva le cose che nessuno vede, e le sue caramelle non aveva colore. Sembrava una corsa, la sua testa era un sasso stretto in mezzo a una morsa. Sorridevano gli altri se scoppiava in pianto, non diventava mai grande, lui invecchiava soltanto. Però era amico il rumore del mare e la voce del vento che lo andava a trovare. Nessuno vedeva, confidente del male che nessuno capiva. Il gregge guardava quell'aria smarrita, ignorava che lui si inventava la vita, e in fondo era felice nonostante il dolore, perché non sapeva. Sì, non lo la mia. Ai baci
gesti, emozioni, parole che si fanno profumi. Io che mi muovo sapiente e sicuro, ma suono per sbaglio il clacson col culo, e allora ci si spaventa forte, e risorgendo dalla piccola morte, la piccola morte. E nell'alba di primavera io dico a presto, amica sincera, ma poi un sussulto mi fa tremare. Dio, andavo via senza pagare. Enrico, grazie.